Se noi ombre vi abbiamo annoiato, fate conto che vi ha visitato solo un sogno. Perché nel frattempo voi stavate, voi tutti, dormendo. Se sarete benigni censori di questa trama debole e inutile, da cui nasce un sogno futile, diventeremo forse migliori. E se scampiamo fortunatamente alla tremenda lingua del serpente, dato che sono un attore davvero onesto, io giuro faremo ammenda presto. Altrimenti chiamatemi bugiardo. Beh, buonanotte buonanotte e e abbiate abbiatevi riguardo. riguardo. Se Se siete siete amici, amici, dovete dovete applaudire. applaudire. Parola Parola mia, mia non non vi vi farò farò pentire. pentire. Tutta la compagnia? Fa meglio a chiamarli genericamente, uno per uno, secondo la lista. Rispondetevi a chi vi chiamo. Nico Botto il tessitore? Presente, di la parte che mi tocca e procedi. Che Tu Botto sei seduto per Piramo? è Piramo? Un innamorato o un tiranno? Un innamorato che molto da prode si uccide da sé per amore. A farla bene la parte chiederà qualche lacrima. Se la faccio io, che il pubblico stia attento ai loro occhi. Io vi scateno un diluvio. Io voglio condolermi come si deve. Sì, va bene, fammi andare avanti però. Prego. Grazie. Prego. Grazie. Prego. Oh, basta. Va bene, procedi. Francesco Canna laggiù sta mantici. A Eccomi. te, Canna, ti tocca fare Tisbe. Tisbe, che è? Un cavaliere errante? È la donna che deve amare Piramo. No, vi prego, non fatemi fare una donna. Guardate, ho la barba che mi spunta. Ma è lo stesso, tanto reciti con la maschera e potrai fare tutte le vocine che vuoi. Se posso nascondere la faccia, fatemi fare anche Tisbe. Vi tiro fuori una vocina inverosimile. Tisne, Tisne, Piramo amato mio caro, ecco la tua cara Tisbe, la donna tua cara. No, no, devi fare Piramo e tu, Canna, Tisbe. Va bene, procedi. Ma sostagna lo stagnino? Eccomi. Tu farai il muro, l'abietto muro che divideva gli amanti. Ma come faccio a fare il labbretto? Ma no, ho detto l'abietto. Il faretto. No, abietto. Aspetto. Vabbè, lascia perdere. Zeppa lo stipettaio, tu farai la parte del leone. E così le parti le abbiamo sistemate. E io che faccio? Tu fai la tomba di Nino. Ma come la tomba? È brutta. Va bene, farei pure il chiardiluna. Ma è poco. Zitto, hai pure la doppia parte. Vabbè. Ce l'hai scritta la parte del leone? Dammela, se ce l'hai, perché io con lo studio sono lento. Ma la fai lì per lì, devi solo ruggire. Dai, prova. Miau. Fatemi fare anche il leone. Ruggirò così bene che il duca dovrà dire: fatelo ruggire ancora, fatelo ruggire ancora. Oh, basta. Ci vediamo sotto la quaccia del duca. Su e giù, qua e là, io li porto avanti in re, in campagna e in città, tutti scappano da me. Su e giù, qua e là, eccoli là, Oberon, il mio padrone, il re dei folletti e Titania, la sua sposa, regina delle fate. Bisticciano, s'accapigliano, s'azzuffano, sono sempre in eterno litigio quei due. Brutto incontro il chiardiluna con Titania l'orgogliosa. Ah, Oberon il geloso. Capricciosa, sfrontata, fermati. Non sono forse il tuo signore io? Ma allora sono la tua signora anch'io. Perché sei qui? Sei forse ritornato perché la tua gagliarda Amazzone, la stivaluta amante, l'amor tuo guerriero deve sposare il duca? Titania, come puoi? Non ti vergogni. Discreditarmi tu per via della duchessa, sapendo che io so che tu ami il duca? Tutte invenzioni della gelosia. Mai, mai dall'inizio dell'estate, mai una volta ci fossimo incontrati senza che tu non abbia disturbato i nostri giochi con le tue scenate. Che vi avevo detto? Le dicono sempre quei due. Oggetto della contesa? È un bel fanciullo, un ragazzetto, che Titania tiene tra i suoi paggi, riempiendolo di omaggi. E Oberon lo vorrebbe avere per farlo suo scudiere. Dammi il ragazzo ed io giocherò con te. Neanche per il tuo regno, me ne vado. Grazie.
facciamo? Perciò non mi inseguire. Dov'è Lisandro? Dov'è la bella Ermia? Voglio uccidere uno, ma l'altro uccide me. Vattene, non mi inseguire più. Mi attiri tu, la dura calamita che è il tuo cuore. Perdi tu il potere di attirare ed io perderò il potere di seguirti. Io ti lusingo? Oppure non ti grigo che non ti amo e che non posso amarti? Vattene. No, Demetrio, aspetta! Quello che tu, svegliando, ti vedrai, per il vero amore prenderai, e d'amore per lui ti struggerai, orso gatto o gatto pardo, verro irsuto o leopardo. Se sfiorato dal tuo sguardo, chiunque sia dovrai amarlo, apri gli occhi solo quando qualche bestia ti sarà accanto. Amore, a dire il vero ho perso la strada, se vuoi ci riposiamo qui nel bosco. E sì, Alessandro, tu trovati un letto, che io mi sdraio là su quella zolla. Basta una zolla a farci da cuscino. Un cuore, un letto, due petti e un sentimento. Buonanotte. Buonanotte. Tutto il bosco perlustrato, ma l'ateniese non l'ho trovato. Eccone qua uno. Ora ti spammo il filtro. Questo è il fiore, ti confido, su cui cadde la freccia di Cupido, nel momento assai propizio, che le ragazze chiamano amore nozio. Ora svegliati e ti innamorerai di colei che per prima tu vedrai. Mi manca il fiato per questa folle caccia. Beata Ermia la sua bella faccia. Ma qui chi ci ha sdraiato? Lisandro. È morto? O addormentato? Lisandro, svegliati, amico caro. Traverserò il fuoco per il tuo dolce amore, Elena trasparente, natura prodigiosa. Dov'è Demetrio, quella piaga pappolosa? Non dir così, Lisandro. Che importa se ama Ermia? Ermia ama te. E dunque sei contento? Contento d'Ermia? No. Ora mi accorgo di quanto insieme a lei mi sia annoiato. Non di Ermia, ma di Elena. Io sono innamorato. Per questa amara beffa sono nata. È il colmo che una donna da un uomo rifiutata debba perciò da un altro venire anche oltraggiata. Addio. Aiutami, Lisandro. Che sogno orrendo. Guarda, tremo di spavento. Il mio cuore era mangiato da un serpente e tu allo strazio assistevi sorridente. Lisandro, non c'è più, non mi sente. Lisandro, ma come? Ma come è andato senza dirmi niente? Rispondimi, ti prego, in nome dell'amore. Sto quasi per svenire dal terrore. Miramo, tocca a te. Tu, Tisbe, vieni avanti. Tisbe, aroma di odosi dolci fiori. Odorosi, odorosi. Odorosi dolci fiori, è il tuo fiato, carissima cara Tisbe. Ma senti, c'è una voce. Tu resta ferma, io adesso vado, ma torno qui alla svelta. Devo parlare io adesso? Sì, Madonna Santa, tocca a te. Oh, pira moraggiante, più candido del ciglio, come rosa trionfante, più rosso del vermiglio. Giovane vispo e amabile giovinetto, fido come un cavallo che tira il suo carretto. Ti incontrerò alla tomba di Ninetto. Di Nino, la tomba di Nino. E poi questa non la devi ancora dire, tu invece dici tutta la parte di seguito. Piramo entra e tu, Tisbe, ridagli la battuta. Fino a dove? Fino a carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Fido come un cavallo che tira il suo carretto. Puk, mio dolce Puk, che fine hanno fatto gli amanti? Eccoli che si inseguono. Oh Elena perfetta, dea, ninfa divina, le tue labbra così rosse e mature. Ah, allora siete tutti d'accordo, prima rivali nell'amore di Ermia e ora anche rivali nel truffare Elena. Demetrio, tu ami Ermia, quindi ti cedo Ermia, e tu concedi ad Elena uguale sorte,
che io l'amerò fino alla morte. Tienili la tua Ermia, io voglio Elena. Oh, ecco Lisandro, ti ho trovato. Perché mi hai voluto lasciare? L'amore mi ha spinto ad andare. L'amore per la tua Ermia? No, l'amore per la mia bella Elena. Cosa? Lo dici, non lo pensi. Non è vero. Ma cosa hai fatto? Hai sbagliato tutto. Su un amante fedele hai sparso il succo. Ed ora si rovina un amore sincero. E in falso si trasforma il vero. Imbrogliona, bruco, roditore, ladra d'amore. Sei venuta di notte a rubargli il cuore. Ah, questa è bella, ma non ti vergogni, non hai un po' di decenza, un'ombra di pudore? Io sono mite, ma mi costringi ad essere sgarbata. Falsa, vergognati, bamboccia nanerottola. Nanerottola? Ah, è così. Hai imposto il paragone tra la sua statura e la mia? Si è fatta avanti con la sua altezza. Nella sua stima sei cresciuta tanto in alto perché sono una nerottola? E quanto sono bassa di pertica dipinta? Non sono così bassa da non poterti cavare gli occhi. Ma vattene tu, nana, caccola rinsecchita, pulviscolo minunzia. Allora, rammollito, ancora sei indeciso? Lascia stare Elena e vieni a batterti. Tutto per voi, signora, questo scompiglio. Venite qui che vi sistemo per le feste. Di te non mi fido, hai mani più svelte delle mie per menare, ma io ho gambe più lunghe per scappare. Ma guarda che disastro, ma lo fai apposta? Tre delle ombre, chiedo scusa, ma mi hanno ingannato gli abiti atenesi. Ma lo vedi che quei due cercano un posto dove battersi? Presto, fai la notte d'inchiostro, confondili, portali in giro per il bosco e fai che ogni amore ritorni al suo posto. Sì, mio signore. Sarò il messaggero di amore e ogni cosa tornerà come amor comanderà. Se vi offendiamo, delusione nostra. Che lo sappiate, non veniamo ad offendere, ma con questa intenzione. Darvi mostra di un'arte semplice. Ciò vale a intendere qual è il vero principio del nostro fine. Credete, siamo qui per dispiacervi. Vabbè, non di certo per rallegrarvi, infine siamo venuti. Che sto di? Per intrattenervi, non siamo qui perché abbiate a pentirvi. Ci siamo dati tutta questa pena. Infine, da questo spettacolo imparerete un subisso di cose che già sapete. Forse voi vi chiederete di questa recita. Chiedete dunque, perché adesso la verità la saprete. Quest'uomo è Piramo e questa donna funge da Tisbe, che è bellissimo, lo giuro. Quest'uomo incalcinato è invece un muro, l'abietto muro che divide gli amanti. Quegli infelici stanno a bisbigliarsi attraverso una crepa e sono contenti. Quest'uomo, che è fornito di lanterna, rappresenta Chiara di Luna, che poi si trasformerà nella tomba di Nino, dove gli amanti si daranno convegno per far l'amore. Questa belva feroce è il leone, il feroce, No, gentile, gentilissimo micione che fece scappare Tisbe dal suo ruggito. Nel mentre fuggiva, a lei sfugge il mantello e il vil leone col dente insanguinato lo macchia. Arriva Piramo, ai tante snello, e trova il manto di Tisbe assassinato. È che liscia gassato ferrarelle. Insomma, con quella spada si ferisce e muore. Sì, scusate. Che s'apre il sipario, s'accendano le luci. O notte d'orva, o notte nera e mesta, notte che vinci il giorno ove non c'è. O notte, ahimè, ahimè, ahimè. In questa stessa recita io figuro, io che mi chiamo Stagna, come un muro. E questo muro, dovrei farvi capire, ha un buco, una fessura vale a dire, traverso cui assai segretamente spesso bisbigliano Piramo e Tisbe. O notte, ahimè, ahimè, ahimè. Temo che Tisbe ha scordato la promessa. E tu, o muro, o dolce amabile muro, che sei confine tra suo padre e il mio. O muro, o dolce amabile muro, mostrami il buco ove sbirciar possio.
Grazie, muro gentile. Ma che vedo? Nessuna Tisbe vedo. Ah, maledetto sia il tuo pietrame che tradisce vigliacco le mie brame. Muro che spesso ascolti la melagna, perché separi Piramo da me? Vedo una voce. Sei tu? Sei l'amor mio, suppongo. Supponi quel che vuoi. Sono il tuo amante. Ah, baciami attraverso il buco vile. Bacio il buco, ma non bocca gentile. Verresti alla tomba di Ninetto? Se a vita o morte, vengo, ma affretto. Io ero il chiaro di luna, ma mi stendo qui sotto come un divanetto e rimango a fare la parte della tomba di Ninetto. Signore, voi dal cor gentile che si spaura per il più piccolo sorcio mostruoso potreste oltremare per la paura e credere che io sia un leone furioso. Invece vi dico che sono Zeppa, il falegname del vicolo storto, che di questo leone porta solo il manto, e vi dico, per vostro conforto, che anch'io provo lo stesso scanto. Questa è la vecchia tomba di Nino, ma l'amor mio dov'è? Ah! Oh dolce luna, grazie per i tuoi raggi di sole. Oh grazie luna, che splendi sulla tomba di Ninetto. Ma aspetta un po', accidenti! Che vedo qui davanti? Occhi, ma non vedete? Cosa mi rispondete? Oh paperetta, oh cara, il tuo mantello è sangue. Come? Sporco di sangue? Fiere, furie, parche, porche, accorrete! Lei è... No. Lei era... No. Lei fu... No. Io... M'ammazzo! Fuori spada, immergini in questa mia mammella, laddove il cuor saltella. Adesso sono ucciso, adesso sono diviso, l'anima è già fuori. Muori, ora, lasso, muori. E muori? Va bene, muoio. Sono morto. Amor mio, che dormi? Piccione mio, sei morto. Oh, Piramo, risorgi. Una tomba ti farà ombra. Aveva gli occhi belli, verdi come i piselli, le labbra come il giglio e il naso rosso vermiglio. Tu, lingua, fa silenzio. Tu, spada, entrami dentro. Trafiggi il petto mio. Amici miei, addio. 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 Signori ombri, vi abbiamo annoiato. Fate conto che vi ha visitato solo un sogno, solo un sogno, solo un sogno. Siamo così, noi ombre sì, noi siamo come le nuvole, noi siamo veri come i pensieri. La sera andando a dormire, quante paure, quanti timori che noi dobbiamo affrontare per diventare quello che siamo e poterci così trovare. C'è un mondo che chiama. La vita è già là per poterci così è già là per poter
così trovare.